Cari lettori, la novità letteraria che sto per presentare è un libro illustrato che offre una prospettiva unica sulla scoperta dell'America da parte di Cristoforo Colombo. Attraverso gli occhi del gatto protagonista, il lettore viene trasportato in un viaggio emozionante, esplorando i mari e i continenti insieme a un grandissimo marinaio. Questo punto di vista insolito e divertente rende la storia più accessibile e coinvolgente per i lettori di tutte le età, sia per i più giovani che per gli adulti. La trama del libro Il gatto di Cristoforo Colombo di Martin Roland edito da TS Terra Santa, è la seguente. Tanto tempo fa, alla corte della regina di Portogallo, viveva un gatto curioso, che per la sua abitudine di ficare il naso dove non doveva si ritrovò a scoprire l'America. Il volume racconta la storia di un grandissimo marinaio attraverso gli occhi di un gatto passeggero per caso su una delle sue caravelle. La voce narrante di questo gattone, curioso e sbadato, abituato alle comodità di corte, che soffre il mal di mare, incanta e diverte piccoli e grandi. Testo con fontalta leggibilità. Età di lettura, da sette anni. Grazie per l'attenzione. Mi piacerebbe sapere cosa ne pensi della trama del libro presentato, se hai voglia di condividere il tuo pensiero lasciami un messaggio. Celebra la magia della lettura condividendo questo video e aiutami a diffondere l'amore per i libri. A te non costa nulla, per me sarebbe un bel gesto di gratitudine. Ricorda, ogni piccolo gesto può fare la differenza. Per non perdere le novità letterarie iscriviti al canale. Grazie per l'attenzione. Mi piacerebbe sapere cortesemente cosa ne pensi della trama del libro presentato e se hai voglia di condividere il tuo pensiero lasciami un messaggio. Celebra inoltre la magia della lettura condividendo questo video e aiutami a diffondere l'amore per i libri. A te non costa nulla, per me sarebbe un bel gesto di gratitudine. Ricorda, ogni piccolo gesto può fare la differenza. Per non perdere le novità letterarie iscriviti al canale. Grazie e un caro saluto.